Mi ciro qui a Corcia, a Corcia, a Corcia, a Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia, a Corcia! A Corcia, a Corcia! E' la città! è scirovi, è scirovi, si, si rovi ovi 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.